Non siete stato voi che parlate di libertà come si parla di una notte brava dentro i lupanari. Non siete stato voi che trascinate la nazione dentro il buio, ma vi divertite a fare i luminari. Non siete stato voi che siete uomini di polso, forse perché circondati da una manica di idioti. Non siete stato voi che sventolate il tricolore come in curva e tanto basta per sentirvi patrioti. Non siete stato voi nel vostro parlamento di idolatri, pronti a tutto per ricevere un'udienza. Non siete stato voi che comprate voti con la propaganda, ma non ne pagate mai la conseguenza. Non siete stato voi che stringete tra le dita il rosario dei sondaggi sperando che vi rinfranchi. Non siete stato voi che risolvete il dramma dei disoccupati andando nei salotti a fare salti in banchi. Non siete stato voi. Non siete stato voi. Siete stato voi! Non siete stato! C'è da pagare la crisi! La paghino! Loro! Quello che l'hanno fatto! State di percosse i detenuti! Non siete stato voi! Con gli anfibi sulle facce disarmate! Prese a calci come sacchi di rifiuti! Non siete stato voi! Che mandate i vostri figli al fronte come una carogna da una iena che la scolpa! Non siete stato voi! C'è da pagare la crisi. La paghi chi evade. Siete stato voi, maledetti forcaglioni impreparati, sempre in cerca di un nemico per la lotta. Non siete stato voi che brucereste come... C'è da pagare la crisi, chi la paga? Sempre noi, naturalmente. Sole sotto i piedi, non siete stato voi che meritereste d'essere estirpati come la malerba dalle vostre sedi. Non siete stato voi. A pagare la crisi, chi la paga? Tutti, loro bastardi! Non siete stato voi! Non siete stato voi che brindate con il sangue di chi tenta di fare... C'è da pagare la crisi, chi la paga? Noi, io la pago, noi abbiamo insegnanti e pubblici dipendenti. Ci su misura! Di mutande a seconda dei genitali. Non siete stato voi che trattate chi vi critica come un... Chi la paga la crisi? Noi! Noi delle cooperative sociali, i nostri ragazzi soprattutto. Che i mafiosi li chiamate eroi e che il corrotto lo chiamate Pio e ciascuno di voi implicato. Chi la paga? La crisi. Speriamo non noi. Sicuramente quelli che hanno i soldi, una patrimoniale non sarebbe male, forse sarebbe equità, no? In un paese dove pare che vive il 73% viva con meno di 28.000 euro l'anno. Insomma, c'è da pensare, no? Chi la paga? Quelli che ci hanno fatto sopra i soldi. Questo è un forcone, c'è da pagare la crisi, chi la paga? La pagano Berlusconi, i banchieri e gli industriali che se ne sono approfittati, la pagano gli evasori, la paga chi non paga le tasse. Non gli operai. Che l'Italia peggiore, che debilità.